UN CYBER PSICOPATICO UN CYBER PSICOPATICO UN CYBER PSICOPATICO UN CYBER PSICOPATICO Sta a sentire. Se c'è una cosa che ti posso dire di questa città è che o la ami o vuoi raderla al suolo niente mezzi termini venire qui è un corso accelerato di sopravvivenza del più forte del più avido del più ignobile e del più corromto Vedi il distintivo? Significa che posso fare il cazzo che mi pare! Ma dietro le luci scintillanti e tutto il marciume puoi scoprire una bellezza che non troverai da nessun'altra parte Night City è piena di amore di amicizia e di legami familiari che ti entrano dentro più di qualsiasi impianto cibernetico Spurcizia e ravioli riscaldati per certe cose Night City non cambia mai Perfetto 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 Devi viverla sulla tua pelle Devi viverla sulla tua pelle Perfetto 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 Perfetto